Molto prima dell'alba, un uomo ancora giovane stava dentro una botte in una palude vicino a Venezia. Il cielo era limpido, le stelle si riflettevano nell'acqua, piccoli stormi di anatra passavano in volo nell'oscurità verso il mare. Ed egli pensò: tra poco verrà l'alba. Ma sentì il pensiero volare via dal suo corpo e andarsene insieme alle anatre. Passò un po' di tempo durante il quale guardò il fucile, una doppietta fabbricata in Rimini nel 1942, eppure non vedendolo, lo vide con il ricordo di tutti i giorni che l'aveva visto e pensò: voglio un Purday in valigetta di bulgaro con iniziali d'argento e tutto il necessario per la pulizia. Costa milioni, ma la vita è così breve. E durante questo pensiero una striscia molto sottile di luce color zolfo apparve ad oriente. Le canne intorno alla piccola laguna tremarono e un leggero vento molto freddo lo carezzò sulla guancia. Ecco l'aurora, anzi no, è alba, che con il suo bel nome precede aurora. Udì altre anatre che non vide e anche quest'ultimo pensiero andò con loro. Era molto felice che i pensieri volassero via dal suo corpo. Senza ragione lo sentiva caduco e spesso si diceva appena sveglio, proprio a quell'ora: avrò 20, forse 30, forse 40 anni da vivere. Poi la vita finirà. Ma l'illusione della vita è già finita da qualche anno e non so come fare. Voglio un Purday, pensò ancora come un bambino testardo. La striscia color zolfo era già salita dietro le canne e aveva cambiato colore. Era ancora color zolfo in alto, ma rosea in basso, e il nostro eroe la guardò a lungo con l'ammirazione, la timidezza e la riconoscenza con cui si guarda una donna molto amata e lontana. In quel momento udì dietro di sé il volo. L'aria si mosse a pochi centimetri dalla sua testa e l'anatra allegrotta si posò vicino a lui su quella parte di laguna che rifletteva la luce dell'alba e l'ombra delle canne. Si rizzò in piedi. L'anatra si accorse tardi della presenza di lui e partì veloce, ma quando fu contro l'alba così lontana che forse avrebbe potuto fuggire, l'uomo sparò e l'anatra allargò le zampe e cadde nell'acqua. Lì parve riprendersi, cominciò a spennarsi e a nuotare verso le canne, tentò perfino di sollevarsi stendendo le ali, ma non riuscì e ficcò la testa nell'acqua. Solo allora egli vide che era una folaga. Provò dispiacere. Di nuovo gli tornarono i pensieri sulla brevità della vita. Triste uccello in tight, cantato da una folla tumultuante di poeti che non l'hanno mai visto, giovane, pallido e non simpatico lord, con guanti di nappa grigio scuro fatti comprare da Wilkby a un funerale. Crede di poter ancora vivere nonostante il colpo. Nuota, si spenna e cerca cibo. Anche lei si illude. Così pensando, sparò un altro colpo per finirla, ma i pallini si tuffarono oltre. Ne sparò un terzo e sbagliò ancora. Intanto la folaga si allontanò con il suo verso di trombetta. L'uomo sedette. Dopo un po' sentì il vento tagliato a grande altezza e guardò uno stormo enorme di germani volare tranquilli dal cielo verde rosa a sud. Provò a contarli, ma svanirono nell'aria lontana. Il sole era apparso a oriente tra le canne. Quella parte del cielo, prima rosea, era diventata rossa-arancio e il punto centrale della prima curva del sole, una gobba, un pallone, pensò, era rovente e fumante. Il cielo sopra l'alone rosso era verde e azzurro chiaro. Tutto il cielo intorno
e sopra era azzurro e viola, salvo ad occidente. Lì c'era ancora un poco del blu della notte e qualche stella. Passò uno stormo di fischioni molto alti, che sparirono subito alla vista, ma gli parve di udire il fischietto e il palpitare delle ali anche quando non li vide proprio più. Che vita collettiva e solenne, come quella dei vescovi in San Pietro, con le loro mitre e i loro canti. Il sole illuminava ormai l'orlo della botte, riscaldava e colorava la sua guancia, ed egli pensò: voglio, voglio prendermi tutte le soddisfazioni. Voglio prima di tutto un birthday. Se sarà necessario andare in Inghilterra per le misure, andrò in Inghilterra. Poi tornerò per provarlo e lo porterò in Italia nella sua bella valigetta. Lo guarderò molto nei primi tempi, poi sempre meno, ma sarò orgoglioso di averlo e mi darò delle arie, ma con molta attenzione, senza farlo notare, rivelando il suo nome solo quando mi sarà chiesto e se sarò capace, con piacere e noncuranza al tempo stesso. Ma non sarò capace e non avrò il birthday. E se e quando l'avrò sarà troppo tardi, perché non avrò più la vanità nemmeno di dire il suo nome. Poi voglio una Jaguar, bianca, cabriolet, di quelle che non si fabbricano più. Il pensiero si arrestò lì, in quanto non era molto sicuro di desiderarla tanto. I miei desideri sono pochi, continuò a pensare con dispiacere, perché sapeva che la mancanza di desideri è il segno della fine della gioventù e il primo e lontanissimo avvertimento della vera fine della vita. Niente mi fa più voglia. Salvo la caccia. Con la coda dell'occhio vide la folaga nuotare intorno a se stessa, con grandi sforzi e ostinazione, come per uscire da un cerchio. L'ho colpita alla testa e ora cerca di usare tutte le sue forze per fuggire. La sua logica è andata perduta e i suoi sforzi sono vani, ma lei non lo sa. Per questo crede di essere ed è ancora viva. E si alzò per finirla, ma udì un frullio di ali e vide dietro di sé, fra terra, acqua e canne dietro la botte, un beccaccino danzante. La minuscola testa striata e il becco ad ago si sollevarono con un lampo superbo degli occhietti. L'uccello, spaventato e seccato, saltellò 2 o 3 volte sostenendosi sulle ali e poi partì. L'uomo lo lasciò andare e sparò anche questa volta quando il beccaccino era lontano, ma lo colpì e l'uccello cadde di fianco nell'acqua. Comincio ad amare questi animali. Ho fatto male a uccidere il beccaccino, che mi piace tanto quando è vivo, e ho fatto male a uccidere una foraga, che non mi è simpatica ma neanche antipatica, che non è né uccello né anatra ed è vestita a lutto con i guanti. Così, pensando, udì un'altra volta il volo dietro le spalle. Si accucciò nella botte e vide passare sopra di sé il primo germano di uno stormo disposto a triangolo perfetto. La distanza era quella giusta, ma attese qualche istante per vedere il ventre di una folta piuma beige e il lungo collo verde. Poi sparò agli ultimi 2 della fila di sinistra. Uno morì in volo e cadde con la severità della morte nell'acqua. Data la distanza, avrebbe potuto ucciderli tutte e 2, ma aveva perso tempo a pensare. Il sole saliva nel cielo completamente azzurro e guardando con attenzione davanti a sé verso l'occidente, l'uomo vide sorgere dalla grande laguna, oltre le ultime barene,
come dei campanili e delle torri. Gli parve udire, con il vento che veniva di là, un lontanissimo ma profondo suono di campane, e il cuore riconobbe, di colpo, il campanile di San Marco. Con gli occhi pieni di lacrime si guardò le mani, poi volse lo sguardo appannato alla folaga, tutta raccolta in un mucchietto, con la testa nascosta sotto l'ala, come per dormire o per riposarsi dal dolore, prima della sua fine. E pensò: quanti anni sono passati